Postura, deglutizione, respirazione segnano il percorso della crescita in ogni bambino, che non è un uomo in miniatura, ma ha caratteristiche peculiari e per questo necessita di cure adeguate e non adattate. Il ricambio dei denti sancisce la fine della fase prepuberale, fase in cui è possibile intervenire per garantire una crescita in salute. I denti sono solo l'ultimo anello della catena dello sviluppo in un bambino. La presa in carico in senso olistico dei piccoli rappresenta l'approccio della clinica Sorriso del Bambino di Albignasego nel Padovano. Un centro dentistico specializzato proprio nelle cure dei bambini che si avvale delle più avanzate tecnologie e che festeggia 10 anni di attività, aggiungendo al comparto dentistico un poliambulatorio multidisciplinare per il trattamento dei bambini. Bambini che vanno curati ma anche accolti e trattati nel rispetto della loro paura con metodiche il più possibile indolori. Per fare questo necessita un approccio psicologico molto orientato, un ambiente accogliente, una dotazione strumentale di apparecchiature che servono a evitare il dolore nel bambino, a evitare l'ansietà, come può essere il protossido d'azoto, l'anestesia senza ago, la diagnosi precoce attraverso strumenti di transilluminazione non radiologici e quindi delle cure che sono rivolte al benessere del bambino dentale ma anche posturale generale. Infatti noi qui ci occupiamo anche di postura, ci occupiamo di salute generale del bambino e questo è il motivo per cui abbiamo anche ampliato la nostra clinica con una sezione dedicata alla medicina generale del bambino, il poliambulatorio Clinica Sorriso. La tecnologia aiuta l'approccio consapevole, gli applicativi in 3D permettono una progettazione controllata, garantiscono interventi chirurgici mirati. L'approccio per renderlo consapevole e partecipe a quelle che sono le attività da eseguire. Non si fa tantissima chirurgia fortunatamente sui bambini, ma laddove sia necessario, oltre all'approccio possiamo attuare anche una sedazione attraverso il protossido per far in modo che il bambino sia più rilassato durante l'atto chirurgico. Il 3D ha rivoluzionato il modo di progettare le protesi, delineare le impronte non più ottenute con fastidiose paste, ma con uno scanner, tecnica che necessita di un'alta formazione. Noi utilizziamo un sistema tramite uno scanner endorale che funziona praticamente con una luce, va bene, che va a rilevare la forma dei denti. Non solo rileva la forma dei denti, il limite della preparazione per fare la protesi, ma anche i rapporti fra le arcate ed è estremamente preciso, ripetibile, quindi abbiamo una costanza dei risultati nel tempo. Fra l'altro poi l'impronta via modem viene inviata direttamente al tecnico che nel giro di 10 minuti, un quarto d'ora c'è nel laboratorio. La tecnologia aiuta perché sia a livello di diagnosi, per esempio abbiamo apparecchiature per prendere le impronte senza usare le classiche paste che fanno vomitare i bambini, alla diagnosi precoce delle carie con apparecchiature che non li espongono a radiazioni inutili e poi la tecnologia, come dicevo prima, per quanto riguarda le anestesie indolori, la sedazione cosciente. Però questo non può essere disgiunto dall'aspetto umano. La formazione psicologica e pedagogica delle collaboratrici che si occupano appunto della cura dei bambini è fondamentale. Tecniche e materiali innovativi che favoriscono la conservazione del dente che va ricostruito con materiali biocompatibili nella sua forma originaria. Anche nell'ambito endodontico sì, le metodiche si sono anche molto velocizzate, ma al di là della velocità c'è anche una maggiore predicibilità, perché sono aumentate molto le conoscenze, sia in termini anatomici e anche in termini di materiali e strumenti che vengono messi a disposizione oggi. Questo va nella linea della conservazione. E poi, esatto, quindi è sempre conservazione del dente, cioè oggi è difficile, cioè, il dente deve essere proprio molto distrutto, perché il gioco non valga la candela. Progetti per i bambini, ma metodiche di cura sempre più affinate anche per gli adulti. Agire sulla paura creando un ambiente accogliente è qualcosa che riguarda anche i grandi. Un sorriso che arriva sino al rugby. La clinica è lo sponsor del Valsugana. Sponsorizziamo il rugby perché è uno sport molto formativo, non solo dal punto di vista fisico, in quanto tutto il corpo viene esercitato, ma soprattutto dal punto di vista sociale, perché i bambini nel rugby non sono mai ultimi, non sono mai in panchina, sono stimolati a giocare, quindi a tirar fuori quelle caratteristiche anche personali che in altri sport molto competitivi sarebbero messe nascoste.